Buongiorno a tutti ragazzi di youtube siamo qui con i miei amici che fanno parkour a quale su due pezzi scemoniti Comunque siamo qua nel coltile perché ora infatti inquadiremo i fantastici ragazzi Buonasera ragazzi Buonasera ragazzi di youtube Allora chiede se vuoi illustrare cosa faremo oggi Allora oggi Siccome noi siamo cercati tutti questi due per ballare così fatte a cazzo di cane Allora a me volevo fare un video serio Per introdurre una nuova arte che stanno andando in Italia Il parkour Il parkour Volevamo introdurre anche quest'arte qua a Ciboli così agli ragazzi invece di andare a fare i scippi salami con una mura e fanno i rapini In cazzo A me no Non lo so più che riporto Non lo so più Scali Iniziamo è più inizio tu Guardate ragazzi Quest'arte è un'arte complicata che nasce nell'antica Roma Quando i ragazzi giovani salivano ai balconi per fuggirci i muggieri Questo è il primo Ora andrò io Vai E dopo di questo mi buttate Che cazzo da un parkour Però siccome io sono un po' fatto di grosso E c'è uscita Ti ho un po' paura E io ferma E che siccome abbiamo avuto dei problemi In ricerca Ai ai E' caduto con il motorino E niente Vabbè comunque ancora ci puoi chiestare Dai io c'è il nudo Bessio Non sei il nudo eh Ah calati Secondo me sono becchi Adesso che si è per il no Faccio questo Ehi ti faccio quest'accia Cazzo in coglione Faccio questo Allora ragazzi Abbiamo dimostrato Che qualcuno è un'arte nobile Che nasce in Oriente Perché Ma è Catania Non dobbiamo ballare Giusto Ora perché era l'oliva Io ho fatto la mia prestazione La parola sua Consolidata da Benetton Il corso S'è fatto male Alè Alè Perché non è una persona comune Perché ragazzi Questa è una vera arte Questa è un'arte Questo finiamo Questo finiamo Quelle nostre avventure Di Parchure on the Sicily Of Cibaly Ho fatto male Ragazzi mi sono fatto un po' di male Alla ginocchio Ma questi sono Dolori del mestiere Guarda l'assicurazione Dei Parchure Alla ginocchia Io sono saltato Da te Sopriamo Guardate che cosa Mi sono fatto ragazzi Non è vero Che bruciare Non è vero Poi me lo spaccherò un po' A meno male che sei Maldata di petta Va Non sei Pupetta a fono Eh no Vediamo Oh ragazzi Tutto questo Gli apicca Ci sta dicendo queste cose Perché non ti ha chienito Forza Ricordiamo che Gli apicca Gli apicca Non si è tuffato Neanche dalla testa del leone Perché si cagava addosso Ricordiamolo Perché si cagava addosso Dell'altezza E comunque ragazzi Alla prossima Saludiamo Con la Parchure Parchure Cibali Grazie a tutti Grazie a tutti